Saluti a tutti, è passato pure il 2017 cari amici, auguro a tutti voi un felicissimo Natale e un 2018 pieno di pace, serenità, buona salute. Un pensiero particolare a tutte le forze dell'ordine che nel 2017 hanno operato a tutta forza con il sangue agli occhi per tutelare il popolo italiano e non italiani e pseudo-italiani. Un pensiero a tutti le vittime delle forze dell'ordine che sono decedute attendendo il proprio dovere sempre per tutelare il popolo italiano. Onore all'ora e lasciatemelo dire con tutto il cuore. Tanti cari auguri a tutti i carabinieri d'Italia, con grande affetto a voi tutti, carabinieri, amici, carabinieri, parenti, carabinieri, congiuti. E ricordando sempre che da tre generazioni nelle mie vene scorre il sangue carabinieri, incominciando dal mio nonno Alfredo, Real Carabinieri. Di nuovo auguri a tutti e ad alta voce, viva l'Italia, la nostra amata patria e come tutti affettuosamente mi chiamano Alfredino, vi saluto.